Milani, Navarini, attacca sul blocco di Cruballi, poi scarica fuori per Milani da 3 punti, il filo è buono ma sbagliato, altro rimbazzo di Holloway che lancia in capo aperto Singletary, vai a chiodare sulla testa di Milani! Sanno per tornare Raschi e Ciccugnani, Singletary attacca fino al ferro, poi mantiene il perro, gran assist per Foyera, no luck di Singletary! Si fa valere anche il rivale in transizione, gioca anche col crurometro Ravenna adesso, 7.25 al termine della partita, esce Holloway in punta, ultimi 8 secondi, Holloway! Guardi per Rivali, Rivali gira sul perno, c'è anche il passo in croce, poi tira la canina indietro sullo scadere dai 24! Anche questa, anche questa, Eugenio Rivali in una serata di grazia!